In che modo possiamo curare il bruxismo? Allora, o ricostruendo le cuffie nel modo corretto e riportando il lavorio dei muscoli ad un equilibrio dinamico tra loro diverso, ma anche ricostruendo la volontà di questa persona di un equilibrio diverso dentro di sé, in un'accettazione anche per certe forme del mondo esterno, ma anche cambiando la postura che nel frattempo si sarà alterata. Quindi è un lavoro di combin tra varie specializzazioni e tra vari percorsi che fanno cambiare il modo che ha quella persona di affrontare la realtà. La sua via di fuga, il bruxista è uno che scappa da qualche cosa e cancella le cuspidi che invece lo tengono chiuso dentro una sorta di gabbia.